caro. Finalmente la primavera è arrivata sul serio, eh? Senti, senti che venticello delizioso. Ah, che bell'aria salubre. Salubre. Come? Si dice salubre, che aria salubre. Ho sempre detto salubre. Ecco, hai sempre sbagliato, cara, perché si dice salubre. Sarà. Ma sai, la lingua italiana non l'ho mica inventata io, se si dice salubre. Sì, ma a Milano dicono tutti salubre. Ma che c'entra Milano? Io sto dicendo si dice salubre, stai tranquilla. Vabbè, sei sicuro? Oh. Io ho sempre sentito dire salubre. Un'altra volta? Ma allora dico sei proprio cocciuta, Senti, non vorrei mica segnarmi a parlare adesso, dico ti accorgi che mi stai dando dell'ignorante, eh? Ma io non ti sto dando proprio niente, soltanto sto dicendo che si dice salubre. Vabbè, se mi farti piacere. Ma quale piacere? Sì, scusa, non mi fa mica di litigare per una sciocchezza come questa, no? Ma chi vuole litigare? Io sto dicendo, si dice salubre. Vabbè. Oh, e vediamo. Io ho sempre sentito dire salubre. Però che... Caro, niente, andiamo. Adesso non voglio mica fare un caso sbelli per un'inezia come questa, no. Per me è salubre, tuttavia. Tuttavia niente. Dì come ti pare. A me non me ne importa un fico secco, capito? Però si dice salubre. Sì, caro. Sì, sì, e sì. Oh, beh, senti, allora se la prendi su questo tono, io dico salubre. No, allora io ti obbligo di dire salubre. E io non prendo ordini da nessuno e dico salubre. Salubre. Va bene, ignorante, analfabeta, di come ti pare. E non mi seccare, capito? Oddio, mi sento male. Oddio. Ma tesoro, che cosa ti senti? Oddio. Ma per carità. Oddio. Ma lo vedi? Oddio. Lo vedi che ho ragione io di dire che tu hai nervi a pezzi? Sì, è vero. Tu ti devi curare, tesoro. Ma io questa estate ti porto in montagna, oddio. Sai? Vedrai come ti farà bene. Là c'è quella bella aria salubre.